Bruschetta, Bruschettina o Bruschettona? Poi, se stai! Stinfalit ornites! Bruschetta, Bruschettina o Bruschettona? Non parlo in alluvianico Preppino a tutti, la prima è una maerevo macaronna mmm! Fila, fila! Bruschettona, Bruschettona, e a te te lo ne favo, me calli Bruschetta! Ciao ragazzi, sono Vincenzo Zanni se beri meno cate per a scrivi dei caldo che ti rende a pende con le mie ricette metà di comu sin da lì ciao